Un'altra vita spezzata sul nero asfalto della strada, un nuovo incidente stradale si è verificato sulle strade della nostra provincia. Un giovane di 23 anni, Federico Amato, è morto nella notte in un incidente autonomo. Il ragazzo era a bordo della sua utilitaria lungo la strada che costeggia il torrente Zappardino tra i comuni di Gioiosa Marea e Piraino. Per causa, in corso di accertamento, avrebbe perso il controllo dell'auto, aiutandosi a scantare contro un muretto. Secondo una prima ricostruzione dei carabinieri intervenuti sul posto insieme agli operatori del 118, il ragazzo ha perso il controllo della propria auto a una velocità talmente elevata che l'impatto contro il muretto ha fatto sì che il 23enne venisse catapultato fuori dalla vettura. Un volo di alcuni metri che si è concluso sull'asfalto. Per il giovane non c'è stato niente da fare, è morto sul colpo. I soccorritori giunti sul posto non è rimasto altro che constatare l'avvenuto decesso del giovane.